On! Bianco destro! In marcia! Fantastico! Bravo, Kirby! Wow! Complimenti, sei stato molto rapido Vediamo le fotografie che hai scattato Non si vede niente Non si può dire che sia un buon fotografo Cos'è quella cosa sullo sfondo? Una scatola? La faccenda si fa interessante Non è una scatola, è una grossa cassa Forse contiene qualcosa di importante Dove l'hanno presa? E perché l'avranno nascosta in quella caverna? Neanche un robot che lavora notte e giorno senza fermarsi un attimo Può riuscire a tenere pulito un costello Sono davvero a pezzo Anche io, licenziare Waddle Dee è stato un grosso errore Devo ammettere che il castello sembra vuoto senza quei piccoli mascalzoni Sì, è vero Vuoto come la tua cassaforte Aspetta un momento, che intendi dire? Voglio una spiegazione Escargou? Andiamo a giocare a mini golf Maestà, non ho tempo di guardarvi barare al mini golf Ora sono troppo preoccupato per i miei risparmi Cosa hai detto? Chi è che vara? Io ho sempre giocato onestamente, hai capito? Ma vuoi stati i miei soldi? Ah, sono spariti tutti i miei risparmi fino all'ultimo centesimo Ehi, e se fossero spariti anche i miei? Ma dov'è finito il mio forciere? Non posso crederci! Siamo senza un soldo? Sono stati di sicuro i Waddle Dee Saltare alle conclusioni È poco saggio, Sire Queste sono solo stupidaggini Io lo so che sono stati loro Ehi, ora che ci penso, ricordo di avere visto i miei soldi stamattina Quindi non possono essere stati loro a prenderli Ma se non sono stati loro... Andiamo a vedere! Agli ordini, Sire! Quel furfante! I Waddle Dee sono degli inetti Ma almeno non rubano quel robo Invece è un delinquente matricolato Un vero ladrone Non è stato certo un colpo di genere La tua scelta di licenziarli Eh? Ma siete stato voi a ordinarmi a... Idiota! Come hai osato cacciare dal castello i miei adorati Waddle Dee? Fermati a masso di rotelle traditrici Farai meglio a restituirci subito il mal tolto Ehi, come hai osato cacciare dal castello i miei adorati Ehi, come hai osato cacciare dal castello i miei adorati Ehi, come hai osato cacciare dal castello i miei adorati Ehi, come hai osato cacciare dal castello i miei adorati Ehi, come hai osato cacciare dal castello i miei adorati Ehi, come hai osato cacciare dal castello i miei adorati Kirby, andiamo! Aspetta, quei piccoletti sono veramente veloci Guarda, ci sono anche difettati Guarda, guarda, guarda È tutto a posto, Sire? E così siete venuti a salvarci, eh? Senti, Wodeldu, voglio essere buono Vi perdono per aver abbandonato il castello Complimenti! Ottimo lavoro! Guarda, guarda, guarda Sono nei guai! Avanti, Kirby, devi fare qualcosa Ehi, si è trasformato in kermitial! Bravo, ottima mossa! Senza quel robot non vedremo mai più i nostri soldi! La Nightmare Enterprises ci ha fatto pagare i debiti Abbiamo qualcosa per voi, maestà! Quella cassa è mia, la riconosco! Vergognatevi, quindi siete stati voi a rubare i nostri soldi! Non è così, li abbiamo presi e nascosti in una caverna perché non ci fidavamo di quel robot Abbiamo sbagliato, maestà! Niente affatto, adesso sono di nuovo molto ricco! Ora il mistero è risolto I Wodeldu non hanno rubato il denaro del re Lo hanno protetto da quel robot Che si fa? Devo chiamare un'agenzia interinale? No, li riassumo tutti, ma a metà stipendio Molto generoso da parte vostra, Sire! Beh, i Wodeldu sembrano molto contenti E anche Kirby è felice che siano tornati Kirby è leggero, può rimbalzare Lui è un borgero, superstellare Aspirando, risucchiera Rombando quello che non va E allora salta sempre più in alto, Kirby Prende il volo, rimbalzo, Kirby Poi si lancia la salta e si trasforma Kirby ha dei grandi nemici, Kirby E dei piccoli amici, Kirby Due bambini felici con cui gioca pronto a volare ancora Sembra un aspiratore, Kirby Certamente migliore, Kirby Non commette un errore, è proprio in forma Kirby Salta sempre più in alto, Kirby Prende il volo, rimbalzo, Kirby Poi si lancia l'assalto, Kirby Questo è Kirby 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 Rattona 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 Rattona